Noi alpini abbiamo giurato fedeltà alla patria e obbedienza al nostro capitano. Con lo zaino a far del lato sopra le spalle, l'abbiamo seguito in montagna e a valle, fra i sentieri di neve, la pioggia e il sole, il freddo e i ghiacciai, sopra la cresta, dove solo il cappello ci copriva la testa e la penna innalzata mirava alla vetta. Tante notti a sentinella vicino ai confini, ma sempre fieri e reali di essere alpini. Signor capitano, se dopo tanti anni i suoi alpini sono ancora qua, è perché sono orgogliosi di lei e del suo nome, generale Corrado Catone. La montana a la guerra, la montana si sente, la montana intanto, la montana intanto, nel economy si sente, la montana intanto, in regino a passar la montana, la guerra si sente.